Voleva almeno raccontare questa cosa lì. La vita che è un combattimento. Nella nostra vita noi viviamo ogni combattimento ogni giorno. E noi dobbiamo prepararci. Perché se noi non siamo pronti, non possiamo mai vincere. Noi vivremo sempre come dei perdenti. E Dio vuole che noi possiamo essere dei vincitori. Dio vuole che tu possa essere un vincitore. Ma ricordati, la vita è un combattimento. Se tu non lotta, non riuscirai mai a vincere. E così, in questo tempo della fine, tu devi vedere come sono organizzate le tue lotte. Perché tu lotterai contro la tua propria carne, tu lotterai contro Satana e tu lotterai contro il mondo. Ci sono tre cose che noi arriveremo a questa e noi parleremo di queste tre cose quando Dio deciderà, ma per adesso noi dobbiamo sapere che queste tre cose ci impediscono a noi, sono dei nostri combattimenti che ci impediscono a noi di andare avanti. E così nella vita che noi abbiamo da ogni giorno, ricordiamoci sempre, Cristo, sapendo che noi avremo dei combattimenti, Lui ci ha detto che io non vi lascerò da solo. Amen. Ricordati che se la tua vita, se Gesù ti aveva lasciato da solo, non lo so come tu andrà da finire. Come vediamo tanti pagani che vivono la loro vita di tristezza. Tu lo vedi così sorridere, ma in verità quando è da solo è di là che si scopre se questa persona ha la pace, ha la tranquillità o questa persona vive una vita miserabile. Dio, dobbiamo ricordarci che Lui ci ama. Ha stabilito dei piani meravigliosi per ognuno di noi, ma noi dobbiamo sapere che in questo mondo noi dobbiamo confrontare tante grandi cose che noi possiamo avere nella nostra vita. E la lotta per la vita è uguale a tutte le creature che noi possiamo vedere, sia cristiana o non cristiana, perché il sole di Dio esce per il buono anche per i cattivi, e in questa terra noi tutti avremo combattimento, ma c'è il modo che tu devi avere per sapere com'è, tu devi manifestare che tu sei cristiano, perché la vita è una grazia che Dio ci ha dato. Ci sono quelle che arriveranno affrontare le loro obiettivi in questa terra. Noi tutti che siamo qua dobbiamo avere dei obiettivi, sapere che cosa, perché ogni tanto noi dobbiamo chiedere, ma Dio, perché tu mi hai creato? Qual è il mio scopo in questa terra? Perché la Bibbia è chiaro, ognuno di noi è creato per un scopo. Anche noi vediamo i formiche che sono nella terra, tanti animali, anche i scarafaggi sono creati per un scopo. E noi ogni tanto non sappiamo, noi vediamo loro, pensiamo che loro sono veramente un disturbo per noi. No, sono lì per un scopo. Perché ognuno di loro ha il modo di vivere e di sopravvivere. Ma noi che siamo creati, noi che Dio ha dato la capacità di discernere le cose, ogni tanto la cosa che accade è come se noi non arriviamo a vedere le cose che Dio ha stabilito per noi. E quando arriva l'escoraggiamento, quando Satana viene a combatterci e le scoraggiamenti vengono attraverso le prove che noi affrontiamo, è di là che noi almeno ci lamentiamo, senza sapere che ogni combattimento, ogni prova è un modo che Dio fa a te per aiutarti a crescere, amen, a salire il livello, perché in questa vita un bambino deve crescere. Nella vita cristiana, noi, la nostra chiesa, noi, le cose che noi riceviamo qua ci servono a noi per crescere, perché nessuno in questa chiesa deve rimanere un bambino che non cresce. Io ho visto, ci sono i bambini che crescono, ma sono dei nani che non crescono. Tu puoi farlo mangiare, rimaneranno soltanto nani. E noi non dobbiamo essere dei nani, perché noi nella vita cristiana, se tu non cresci,
tu sarai un ostacolo per te stesso, la tua vita terrena che tu devi passare in questa terra, tu lo disturberai, tu rovinerai questa vita, mentre che Dio ha preparato questa terra per te, per la tua vita, per il tuo futuro. Noi dobbiamo prepararci a vivere ogni cosa sapendo che quando verrà del scoraggiamento, questa ci aiuterà a noi attraverso le prove che noi avremo per salire il livello, per vivere una vita forte con Dio. Tu devi sapere che la prova per te è un'opportunità per aiutarti a vivere una vita meglio. Noi pensiamo sempre, quando arriva la prova, noi ci buttiamo sempre giù. Ah, perché? Perché le cose nella mia vita non funzionano? Riflette bene, questa prova, che cosa ti sta insegnando? Tu vedi sempre che questa prova è un ostacolo per te, mentre che la prova di Dio è un'opportunità per fare crescere la tua fede. Tu devi amare il tuo Dio, tu devi credere che ogni cosa è possibile. Noi lo declariamo nella nostra vita, ma quando arriva la prova è di là che noi non arriviamo più ad andare avanti. La vita è un combattimento. Amen. Ricordati, quando tu vas a dormire, quando ti alza, nella vita come tu traverserai, non pensare che tutte le cose saranno lisce. Se lunedì era lisce, ricordati che martedì tu devi prepararti. E io ho sempre detto, una persona forte è una persona che ha caricato la sua batteria. Se la tua vita non è caricata, noi gireremo sempre, non lo so quanti anni passeremo e noi diremo, Signore, pastore, perché le cose non funzionano? E io ti chiederò, la tua batteria è caricata o non è caricata? E questa è la realtà della vita cristiana. Noi vogliamo che Dio possa fare e non vogliamo pregare. Allora, c'è un altro modo che io parlerò a dicembre di questo. Se tu non vuoi pregare, allora tu devi lavorare, come Dio ha detto, prendi la tua offerta, vieni qua, fa un voto davanti a Dio, Signore, io non riesco a pregare, ma io con quella che io ho voglio sostenere la tua opera, ma tu devi proteggere la mia vita, aprire le strade nella mia vita, perché ci sono delle persone che non riescono a pregare, non riescono a fare nulla, ma vogliono che tutte le cose accadano dal cielo. Per vedere la grazia di Dio nella tua vita ci sono delle condizioni. Tu devi pregare per permettere a Dio di operare nella tua vita. Se tu non prega, non riuscirai mai a affrontare le prove quando arriverà, sapendo che ogni prova è un'opportunità per fare crescere la tua fede. E così in questa vita dobbiamo aspettare il combattimento, dobbiamo aspettare che qualche cosa accade, ma Dio ti sta dando a te l'intelligenza che quando accadrà riflette che io sono con te. Se tu prega, io ti accompagnerò, io sistemerò ogni cosa e io provvederò per te. Se noi siamo forti, noi vivremo una vita stabile. Andiamo a leggere Giacomo 1. Giacomo, non dobbiamo dimenticare mai, Giacomo era il fratello di Gesù, fratello carnale di Gesù Cristo. Lui era il primo pastore della chiesa di Gerusalemme. Giacomo 1, versetto 2. Considerate perfetta letizia, miei fratelli, quando subite ogni sorta di prova. Amen. È difficile a una persona gioire quando c'è la prova. Ma la Bibbia dice, considerate, la mia versione, una grande gioia, fratelli miei, quando vi trovate in prova di vario genere. Considerate questa come una gioia, è un'opportunità che Dio ci dà a te per avere più fede. Ma noi quando arriva la prova noi ci mettiamo da parte, iniziamo a piangere, iniziamo a dire, ma perché questa, che cosa sta succedendo? Satana si è alzato contro di me. Sì, ma ricordati che Dio ci dà a te la forza, perché tu devi crescere, non devi più essere bambini. Hai visto
quando Gesù è andato via, che cosa è successo? I discepoli si sono radunati, sono rimasti lì più di 120 persone nel luogo e aspettavano almeno la presenza dello Spirito Santo finché lo Spirito Santo è sceso. Ha iniziato a parlare in lingue e sono rimasti sempre insieme. Loro non volevano più separarsi perché loro aspettavano il ritorno di Gesù Cristo. 2 anni fa aspettavano il ritorno di Gesù Cristo. Finché Dio ha visto che la loro pensieri non era la pensiero di Dio, Dio ha permesso le prove, le difficoltà. Questa prova ha fatto in modo che loro potevano essere separati. Ognuno doveva andare nel suo posto e lottare, cercare affinché il meglio di sé possa uscire. E fra loro abbiamo visto che tanti hanno scritto nell'Evangelo delle grandi benedizioni che noi oggi possiamo usufruire di questa. La loro esperienza ci aiuta almeno a vivere la vita cristiana sapendo che loro hanno vissuto questa. Se tu vivi questa, ma tu devi avere la forza perché Dio ci ha promesso che Lui sarà sempre con te. Amen. E Dio sta dicendo a noi, considerate questa come una gioia quando, fratelli miei, attraversate delle prove di vari generi. Non lo so che cosa tu stai attraversando, non lo so quale prova che tu stai attraversando, ma ricordati, il Signore è con te. Amen. Gesù è con te. Lui ti aiuterà a uscire dalle tue difficoltà, Lui ti aiuterà a benedire, a sistemare la tua vita, perché ogni cosa che accadrà, la sua grazia non si ritirerà mai di te e la sua provvidenza sarà sempre con te. Così nella nostra vita, quando noi camminiamo, dobbiamo fortificare la nostra fede. La tua fede deve essere sicura. Noi diciamo soltanto che Dio è potente, Dio è grande, ma come tu saprai che Dio è potente e grande se tu non vedi la dimostrazione di questo Dio? E vi ho sempre detto, noi diciamo che Dio guarisce, ma nessuno di noi accetterà che da andare all'ospedale, così dall'ospedale Dio lo guarisce. No, noi non vogliamo andare all'ospedale, ma diciamo che Dio guarisce. E questa è una confusione dentro di noi. Dio è colui che guarisce. Nel bene e nel male ricordiamoci che Lui è sempre lì e Lui provvederà per la tua vita. Lui sistemerà ogni cosa per te. Amen. Andiamo a leggere Primo Pietro, capitolo 1. Primo Pietro. Vuole che andiamo, credo, verso la fine, prima di Giovanni. Primo Pietro, capitolo 1, dal 6 a 9. Primo Pietro 1, 6 a 9. 1, 6 a 9. 6. Perciò siete ricolmi di gioia, anche se ora dovete essere un po' afflitti da varie prove, perché il valore della vostra fede, molto più preziosa dell'oro, che pur destinato a perire tuttavia si prova con fuoco, torni a vostra lode, gloria e onore nella manifestazione di Gesù Cristo. Voi lo amate pure senza averlo visto e ora senza vederlo credete in Lui. Perciò esultate di gioia indicibile e gloriosa. 9. Mentre conseguite la metà della vostra fede, ciò la salvezza delle anime. Amen. La Bibbia ci dice che dobbiamo gioire. Anche Pietro ha detto questa cosa lì, che ci fortifica nelle prove perché lui è passato lì. Perché la prova deve fortificarci per portarci a vivere una vita diversa. Non che deve essere una cosa che ci butta giù,
Dobbiamo sempre prepararci sapendo che la vittoria c'è. La vittoria c'è perché il nostro Dio cammina con noi. Lui sistemerà ogni cosa e Lui opererà nella nostra vita. E io leggo la mia versione. A motivo di questo voi gioite anche se al presente per un po' di tempo, se questa è necessaria, dovete essere afflitte di varie prove. Per un po'. Noi non vogliamo subire delle cose, noi vogliamo che le cose, le difficoltà possano passare nella nostra vita, noi vogliamo che tutto sia liscio, abbiamo Gesù, tutto è liscio. No, ci saranno le prove che potranno arrivare, noi dobbiamo dimostrare che noi amiamo Dio, che Lui è dentro di noi e che Lui ci guida. Amen. Inizia a fare crescere la tua fede, inizia a declarare delle cose nella tua vita, perché noi diciamo delle cose, quando le cose negative arrivano, noi confessiamo, finito, io non riuscirò mai, questa storia è finita, questa cosa è tu, sei tu, quella che tu declari nella tua bocca è quella che accadrà. E così funziona. Dio, quella che Lui ha declarato nella sua bocca, è quella che è accaduto. Che la luce sia e la luce fu. Lui declara la cosa fa. Ha creato noi a sua immagine. Vuol dire che quella che tu declara nella tua vita, ricordati, tu sei un piccolo Dio dentro di te. Vuol dire che quella che tu declara, perché Lui ti ha dato questa capacità, quella che tu declara rimane. Allora declara positività nella tua vita. Quella cosa non funziona adesso, funzionerà. E questa è la fede, deve crescere. Noi diciamo, io sono malata, sono guarita. Tu declara positiva. La mia malattia, quella che io ho. Non è la tua malattia, perché la malattia è un soggetto che ci porta alla morte. Ma Gesù Cristo ci porta alla vita. E noi dobbiamo avere questa cosa dentro di noi. Dobbiamo confessare, dobbiamo declarare delle cose, ma declara delle cose positive nella tua vita. Togliamo questo modo sbagliato che Satana, con il disturbo, con le persecuzioni, con l'oppressione, noi non arriviamo più ad andare avanti. Lo Spirito Santo deve guidarci, cambiare la nostra storia, darci la forza di vivere una vita diversa, perché lo Spirito Santo è con te e Dio ti ha promesso che Lui non ti lascerà. Non vedere le prove che tu hai, inizia a glorificare il suo nome, a casa tua glorifica. Se tu vedi che le cose non funzionano, che cosa c'è? Io credo, io ho un Gesù, mio Gesù opererà. Il mio Gesù opererà in questa circostanza. Nella mia vita le cose non stanno funzionando, ma io credo che la mia vita sarà benedetta. Amen. Se tu lo declara nella tua bocca cadrà, ma se tu stessa stai maldicendo la tua vita, no, le cose non funzioneranno. Sono sempre la stessa, sono sempre lo stesso. Guarda, le cose ho provato, non funzionano. Quella che tu declara senza sapere è quella che accadrà domani. Inizia a confessare adesso, fare una lunga confessione, inizia a parlare, Signore, mi pento di tutte le negatività che ho confessato dentro nella mia vita. Perché? Voi non sapete questo. C'è un versetto della Bibbia che dice che l'uccello va a prendere le cose quando passa. Vuol dire che le parole che noi diciamo esce e l'uccello, il mondo delle tenebre vengono a prenderlo, lavorano questo. Tu vedi che la tua vita non funziona, tu passi anni dopo anni, tu stai sperando che cosa funziona, ma tu non vedi questa. E questa è le cose che noi subiamo. E tu puoi rimanere tanti anni nella tua vita, soffrire tanti anni senza sapere perché tu stai soffrendo. Tu devi identificare perché io sto soffrendo, perché non sto trovando soluzione nella mia vita. Io voglio che le cose cambiano, io voglio che la mia situazione cambi. Com'è, Signore, io posso fare per cambiare la mia situazione? La prima cosa, sapere che la vita è un combattimento, tu devi confessare delle cose positive.
cambi il tuo modo di vedere. Anche se la situazione è difficile, anche se le persone hanno detto, hanno parlato contro di te, ti hanno fatto almeno cadere a terra, alzati, confessa positiva. Perché Dio ti benedirà in quello che tu dirai e Dio sistemerà la tua storia. Noi dobbiamo costruire la nostra storia ogni giorno. Non è ancora tardi, quella che noi abbiamo dichiarato nel passato c'è ancora tempo. Dio ha la capacità, il sangue di Gesù ha la capacità di andare a distruggere una cosa che Satana ha legato, ha messo. Quando tu dichiari nel sangue di Gesù dove Satana ti aveva legato, c'è una potenza che viene a togliere tutta questa cosa e Satana non verrà mai a dichiarare delle cose nella tua vita. Perché tu sei figlio di Dio, tu sei figlia di Dio e Dio ha messo un segno, un sigillo di benedizione nella tua vita. Tu devi arrivare a realizzarlo per te. Amen. Mettiamoci in piedi. Amen. Alleluia. Adesso tocca a te.